Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again I molini minniti in via San Leonardo a merito di Portosalvo augurano Buon Natale Asciuga bambino Gesù, le rachime dei panciulli, accarezza il malato e l'anziano I molini minniti, Paralia treme, augurano a tutti buone feste! Of silence